70, sinistra 4, subito sinistra 3, subito sinistra 3, 30, destra 3, subito sinistra 2 lunga, 150, a vista frana, sinistra 4, 150, destra 4, vuche interne, vuche interne, 100, sinistra 4, frana, 50, tornante destro, tornante destro, 50, tornante sinistro, tornante sinistro, vai dritto, vai dritto a salire, 100, destra 6, destra 6, 100, sinistra 5, sinistra 5, 200, dosso, dopo il dosso, 30 metri, tornante sinistro, tornante sinistro, 80, destra 3, strettoia, destra 3, strettoia, attento alle case, 40, destra 2, in mezzo alla casa, 30, destra 2, apre per destra 2, apre per destra 2, 30, al palo, sinistra 2, chiude meno meno, sinistra 2, chiude meno meno, 30, destra 3, lunga, 20, sinistra 3, chiudi per destra 3, chiudi per destra 3, 30, sinistra 1, ai bidoni, 20, destra 2, per sinistra 2, 20, destra 3, per sinistra 3, apre, destra 3, per sinistra 3, apre, 80, dosso, in destra 3, dosso, in destra 3, 50, sinistra 1, al cartello, sinistra 1, al cartello sul ponte, 40, destra 4, allungo, a vista, destra 4, allungo, a vista, 100, destra 1, destra 1, 30, sinistra 3, 30, tornante sinistro sul ponte, tornante sinistro sul ponte, 30, destra 3, lunga, destra 3, lunga, lunga, 40, sinistra 3, sinistra 3 alla cappella, 40, destra 2, a scendere, destra 2, a scendere, 20, destra 3, destra 3, 20, sinistra sinistra 3, lunga, 60, destra 3, subito sinistra 3, stai stretto, sinistra 3, subito sinistra 3, stai stretto, 20, tornante sinistro, tornante sinistro, 30, destra 2, 50, dosso, per sinistra 2, dosso, per sinistra 2, subito tornante destro, sinistra 2, tento che sporca, tornante destro, 30, destra 2, ringhiera, destra 2, 20, destra 2, subito sinistra 1, chiude intornante sinistro, sinistra 1, che chiude intornante sinistro, bravo, 40, sinistra 2, 30, sinistra 3, sinistra 2, sinistra 3, 40, destra 3, chiude intornante destro stretto, quello che prima non sei riuscito a fare forse, tornante destro stretto, in sinistra 2, subito sinistra 2, chiude intornante sinistro, chiude, tornante sinistro, subito tornante destro, 30, destra 3, 20, sinistra 2, lunga, chiude, 30, sinistra 3, 50, al guard 3, sinistra 3, 30, tornante destro, quello strettissimo, in discesa, vai di leva, bravo, lungo, bravo, bravissimo, sinistra 3, 30, destra 5, 50, destra 3, lunga, attenzione che c'è il dosso, dosso, chiude in sinistra 1, chiude in sinistra 1, 40, destra 3, lunga, buche, 30, sinistra 1, al ponte, sinistra 1, al ponte, 20, destra 2, 30, sinistra 3, 40, destra 4, destra 4, 100, sinistra 2, in destra 1, sinistra 2, in destra 1, bravo, destra 1, allungo a vista, 100 metri, destra 5, destra 5, attento la macchina, bravissimo, 80, addosso, 40, cambio strada,